e vi ho fatto sentire questo bel suono del Tenere mappato senza DB Killer, che andrò a rimettere, o attualmente ora il DB Killer del MIV Storm e questo qui lo andrò a rimettere, perché ovviamente insomma è un po' troppo, non possiamo girare in strada così, ma senza ho provato il massimo, diciamo, dell'erogazione, insomma, di come dovrebbe funzionare la moto totalmente libera. E vi devo dire, ragazzi, che al di là dei numeri, 10-12 cavalli in più di quello che dice il computer, molti non si fidano. In Italia c'è sempre questo scetticismo, anche se uno viene messo davanti all'evidenza. Vabbè, non discuto questo, io ci credo, anche perché mi fido di chi mi ha fatto il lavoro e mi fido di chi fondamentalmente fa il proprio lavoro bene, e delle mie sensazioni. Io con gomme da enduro che hanno anche molta meno aderenza col tassello ho notato una coppia incredibile. La moto si alza anche in seconda con un po' di reni, insomma, botta di reni. Non che prima non lo facesse, ma in questo momento lo fa in una maniera veramente, un'erogazione perfetta, sempre lineare. C'è veramente un abisso, cioè da così a così la moto respira meglio, scalda molto meno, e veramente eccezionale. Io sono contentissimo di aver dato alla moto questa nuova vita. Ovviamente il consiglio è sempre di non esagerare, non è di farla portare a 90 cavalli, si può fare, ma lì poi l'affidabilità si perde. Invece in questo caso, rimanendo in un range fattibile, cioè sbloccando il potenziale della moto, va anche molto meglio. Non ve lo devo dire io, ve lo dice chiunque studia queste cose. Quindi ho voluto fare questa modifica. Abbiamo usato i catalizzatori, abbiamo decatalizzato i collettori originali, così ho risparmiato moltissimo. Anche per questo l'ho fatto, altrimenti non l'avrei fatto, perché ci sono costi altissimi tra cambiare il tutto. Ho avuto veramente un prezzo ottimo. Abbiamo decatalizzato l'originale, poi io ho il filtro Pur Motors e snorkel maggiorato e lo scarico MIV. Tutto questo mi ha dato veramente una moto quasi nuova nell'erogazione e tutto. Sono contentissimo e sono anche curiosa di provarla poi con pneumatici, con gomme stradali, più stradali, con migliore aderenza. Qui è un po' un peccato, diciamo, consumare gomme tassellate sull'asfalto. E detto questo, ragazzi, continuate a seguirmi, e io ci provo a fare sempre video al meglio, con colori, tecniche cinematografiche, insomma faccio il possibile. Ho veramente tante altre cose da fare, ma provo a dedicarmi anche a questo canale perché ci tengo molto. Quindi se volete ringraziarvi in qualche modo, iscrivetevi, è gratis e a me aiutate. Oggi è molto difficile crescere su YouTube, quindi datemi una mano. Alla prossima con altri video, ciao!